buongiorno amici della tenuta 40 gradi caldo mi devo fare la barba si vede dopo me la farò nel tinozzo come facevano i nostri avi un tempo ma adesso è tempo dell'aperitivo e vi do la musica dell'aperitivo con la cassa fd bbt pronta a suonare nella via della della campagna vai vi farò vedere grazie vedete in console tutto tutto pronto tutto bello ci ascoltiamo altre due canzoni estive bellissime vai con due lipa idgaf molto bella vai cagnolino che arriva cagnolino mefisto buongiorno a Grazie a tutti Il sole dietro di me è caldo Il gatto, il gatto Giacomino, vedete? C'è il gatto Giacomino ragazzi Ci ascoltiamo dopo Carl Brave Fit Michelin Fit Fabri Fibra Come ultimo ascolto domenicale Ore 18, 34 gradi Amici sto impazzendo Vai Vai Carla Brave Da Radio Rusci Buona domenica a tutti Vai Che si apre Giuro che sarà una tomba La chiamo un'altra volta Un'altra volta Che mi informi Sono a rotonda Alberto Dumba Faradona Dalla Pro Di un Toyota Belli andanti Fai manovra Qua non si campa D'aria E non si torna indietro Come ha fatto Minato Pagano le neri Con una nuova serie Fammi una foto E non vedere come viene E decociamo Sopravvinciamo Spizziamoci una merda E ritesciamo a vedere Altri occhi Rossa in tasca Su ruino Pianco senza Parabra Sembra Torino Ma tanto io e te Dai negativi Sì Riesciamo fuori bene Come una fotografia Come una fotografia Come una fotografia Come una fotografia Esco di casa Solo se ho cose Da fare Perché fuori Perdo sempre Il mio cellulare Tengo sotto contro Questa è la canzone Di Radio Russi Dell'estate Nel Vespaio Nello Zanzaraio Nel Solaio Vedete qui abbiamo Piante aborigine Africane Con un caldo boia Vai Carl Brave Fabri Febbra Vai Vai Quanto stai bene Con quella maglietta Fila Fila Ho preso un disco Solo per la copertina Mille messaggi Sempre la stessa Faccina Ma se non usi i social Nessuno si fida La moda è bella Ma ci rende tutti uguali Chi se ne frega Guarda ho preso questi occhiali Restiamo qui a parlare D'arte Di film vari Finché Marte Non ci separi Buonanotte Andate a cena in locali climatizzati Per il vostro Per il vostro Sabato Domenico Caldo State dove c'è l'aria condizionata Amici Troppo caldo Vai Vi saluto Grazie a tutti i nostri